Ciao a tutti, eccoci qui il mitomo e continuiamo, continuiamo, vediamo qua cosa ci attende Un piccolo cerco, uh, cos'era quel foro nel muro? Mi domando se qui la gemma, ale, corrisponde perfettamente E si apre una porta, ottimo, ora si può proseguire Ok, ok, allora andiamo Il genio della lampada Vai, beh, che hai tu da guardare? Restituisci subito il tesoro Oh, che paura mi fai piccoletta, sappi che questo deserto è il mio parco giochi Tutto ciò che appartiene agli abitanti della città appartiene a me Sparisci adesso Se non vuoi sentire ragione La lampada dove l'ha presa? Ah, vedi, ora hai paura, eh, tanto non hai idea di come funziona Vuoi recitare un incantesimo? Che la recitiamo? Oh, non so il nome però Ops, annulla, aspetta Che ti avevo detto piccoletta, non sai nulla Per lanciare un incantesimo sapere il mio nome, che peccato, eh Ah, che ti avevo detto Per dindirindina, non mi ricordo il nome Mi si chiama il genio? Oh, ma siamo bloccati niente, si può tornare indietro? Ci voglio rede Aspetta, via, vado a guardare i... Aspetta, vado a guardare i video vecchi Almeno se me lo ricordo Frecato, Gianni, frecato Del mole Perzi Hai visto? Perzi, è il tuo nome Vieni Come fai a conoscere l'incantesimo? Perzi Aspetta, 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 fremmi un attimo Perzi Resti tra il tesoro fino all'ultimo gioiello Guarda che faccia soddisfatta Ti prego, non russucchiarmi nella lampada Recita, recita Avanti, lasciami andare, ti supplico Ancora, ancora Dai, su, lasciami andare Aspetta, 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 fermati un attimo Perzi Ma perché non mi... Cioè, io lo sto... Quindi mi devo bloccare? Scusa Ti prego, non russucchiarmi nella lampada No, io continuo a recitare Dai Scusa Allora, mi sa che lo devo lasciare andare Ah Quindi Mi dispiace Restituirò il terosoro agli abitanti della città Ahaha Allora Cioè, sarà quasi obbligato Perzi e volato verso la città con il tesoro Seguilo Quindi per forza Dove vamo? Lasciarlo Dov'è la città, scusa? Aspetta, aiuta Di qua, di qua Giù, bene Usciamo dal dedalo Città di Aridosso Sono desolato per ciò che ho fatto Mi restituisco il tesoro Ok Beh Che br... Come brilla No Eh? Che succede? Abitanti di Aridosso Un regalino per voi Mi farò assaporare la marionetta della disperazione Cioè, che cosa? Ah Andiamo, corriamo, corriamo Che sta succedendo? Ehi ragazza mia Ascolteresti il racconto di un povero vecchio? Ok Quando credi di aver già visto il peggio Arriva il duca del male A rovinare le nostre vite Qualcosa di terribile In un attimo Ha rubato tutti i volti della gente Così Ush Al contrario Il giro burlone È un direttante Nella mia vita lunga Mai avrei visto Avevo visto Un tale concentrato Di malvagità Mi chiedo A cosa miri Quel terribile duca del mare Ha rubato perfino il viso Della povera Samos Non hai il minimo rispetto per nessuno Che tragedia Il suo sorriso era pure Puro incanto Il duca del mare Ha preso il volo Verso la piramide al nord Ti prego Pensaci tu A dargli una bella lezione E andiamo verso la piramide Allora Ok Pro Se Proseguiamo Si è aperta questa qui Vicina Andiamo Ma qui è tutto Un aprizi di strade Ah ah Abbiamo appena affrontato il genio Che E ci tocca andare a cercare Altra roba Andiamo Non fermiamoci in chiacchiere Su Non vedo Non vedo l'ora di fare uno spuntino Vorrei dei nuovi vestiti Ecco Il nemico si Poverse di fronte a noi Due bellissimi Scorpioni Vai Vag informatico Dal 27 Vai Menta potenzo E uno ce ne siamo tolto di mezzo Dai manca poco Manca poco Vai E 597 Ma è possibile che stanno Si scoprono Proprio quando Registro Non so che cosa sono a leggere A questo punto Andiamo avanti Ah Ancora Ancora nemico Un 4 Allora Io direi Inizia con una bella Formula Tossica Che così Colpisco tutti E ce le siamo Levati Tutti 601 Vai Vai Che arriva il potere divino Parlarci Avanti Sono un po' A corto di fiato Andiamo a correre Correre Che siete ben allenati O si Forse per noi Pagliandi Non sono una Che usa molto i tagliandi Quanto manca Quanto manca Dai che voglio vedere Quando finisce questa storia Uh Illuminato E stordito da caldo Non sarà mica un miraggio Mi sembra No mi sembra vero Ecco Un cactus Oh Ai Bene Bene Il nominato Si è seduto sugli agli Abbiamo visto Proseguiamo E la locata Eccolo qua Eccolo qua Il potere divino Che ci aumenta La saliera La pepiera E tutto il resto Vai Oh oh Sì sì La tua gratitudine Hai salvato Bla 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 Ok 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 Questo potere 650 visi Il prossimo obiettivo 650 visi Vai Nuovo livello Buoni conoscenti Avanti Vediamo un po' Occupati del gruppo Dimmi un po' A chi vuoi bene Cosa non contarci Ok come vuoi E ti rende così facilmente E l'amicizia È andata avanti Torniamo Andiamo a mangiare Casuale Vai Due Noi due sì Alle Vediamo un po' Nessuno vuole acquistare niente Bravi Così ci rifacciamo un po' Di soldini E proseguiamo La strada Verso il duca del mare E no C'è Il tipo interrogativo Sentiamo un po' Chi ha la voglia Sì sì andiamo Siamo pronti Siamo pronti per il quiz Vediamo quante ne sappiamo Forza Gioca Cultura generale Beh Un attimo Trovate domande Cominciamo Domanda 1 Sì sono pronta Che cosa contiene La gobba del cammello Acqua Come va Ah forse Ho sbagliato L'ho padellato Sono andata sul luogo comune L'ho padellato in pieno Ci sono rimasta malissima No ci sono rimasta malissimo Perché per me Grasso Sì ok ma È il dromedario Anche io cado proprio In un indovinello Sì Ma guardate Cioè veramente Sono caduta come Una peracotta Vabbè Vabbè Andiamo avanti La prossima volta Non ci cadrò Non mi fregherai Vai andiamo Questa strada Ah ecco Ecco mi mancava il video E stavolta voglio andare di sotto Mi chiedo Viva la libertà Mi chiedo come sia lento Batman Sono completamente distrutta Sono completamente distrutta Ma che saprei Il pappagallo Non ripetere quello che dico Perché mi copi Perché mi copi Perché sei eccezione Deve risalmente in gambe Ti piacerebbe Così va la vita Vedi Furbino Mimico Vai Poi una tossica Vai Ciao Bello Sì veloce È bellissimo Andiamo avanti 132 132 Batman A salita di livello Uguale Nominato A salita di livello E andiamo Viva viva Il mio gruppo Il mio gruppo è migliore Potresti Quando prendiamo la velocità Poi Ecco si fermano Le luci Dormono sotto le stelle Wow Le stelle sono così belle Una stella cadente Tocca tre volte quello che vorresti Con lo stilo Inizia Vai Almeno ho presso la banana Il nostro desiderio si sarà avverato Oh la miseria Avanti Che cosa c'è dentro Eh Hai ottenuto 5 banane Meno male Queste fanno comodo Via via Desiderio avverato E giunse l'alba Andiamo Si riparte Via Oh la tenda di Tomodash Life Basta combattere Su col morale Dai No Pensavo di essere arrivati alla locanda Invece no Inizia Formula tossica Ah bello Quando se ne vanno via tutti con un colpo solo Avanti Dai qui c'è la locanda Me lo sentivo E le stelle indietro si fa la parte sovrastante Oh maggiore affinità Anche tra il nominato e Mako Allora Ora come bassano dei legami Ce l'ho io e Mako Se non sbaglio Quindi Si 4-3 Oppure loro Eh Batman con Mako Ce l'abbasso Perfetto Andiamo indietro Vai Compra una nuova ampolla Vai Un biberon Accidente E però Fa più danno in attacco E anche in magia Anche al sacerdote Vai Cosa compra? Che bastone compra? Bastone dorato Ale Emana al sole Anche lui sale parecchio Attacco e magia Bene bene Acquisti fatti Indietro Riprendi Sempre loro 5 potele diverso L'arma privata Dei sacerdoti E degli scienziati Vai Ottenuta Vai Due medaglie E via Qui non si frigge Mian l'acqua Qui si va dritti Spediti Eh no Ancora qui Bene bene Ora si va sopra Al bivio Così Mettiamo la bandierina Comunque si è aperta Anche un'altra zona Dalla parte opposta Qui si va direttamente Alla pinavera Dove c'è stato Detto di andare Vai con la tossicità Ma che bellezza Sto biberon Fa male Fa male Anche una cosa rara Abbiamo Droppato Sì Vai Meno male Perché avevo fatto Diversi acquisti E era andato sotto i mille Qui c'è una battaglia Qui c'è una battaglia Qui c'è una battaglia Qui? Qui? No Invece no Dritti No Ah ecco Proprio da ultimo Di fronte alla porta Quasi mi sentivo Un piede all'interno Della Locanda Mi ha fregato Ale Sei a 19 Svolti Liberati E anche Mako fa il livello 9 Oh ecco c'è la locanda Mi fanno ridere Quando entrano dentro La porta della locanda Fanno il saltellino Oh maggiore affinità Qui con il nominato Buoni conoscenti Siamo a livello 5 Impariamo elogio Ci si fa i complimenti No no Si continua Continua Niente Pause Allora Intanto Andiamo a mangiare Casuale Ok Poi Indietro C'era qualcuno Doveva chiacchierare Si occupati del gruppo Di sopra Vediamo se riesca A aumentare Un regalo di Batman Per Mako Vediamo se aumenta Un livello di amicizia C'era una svenita Prendi questo Cos'è per me Eh certo Se ti ho detto Prendi questo Un altro pony Di peluche Ah proprio un bel regalo Visto che gli è piaciuto Anche parecchio Bene Torniamo indietro E riprendiamo Siamo alla piramide Attenzione Eccoci Via Combattiamo subito Golem gentile Abilità magia Io parto subito Con il fumo tossico Anzi la Soluzione tossica Sognatrice Finalmente una battaglia Con tutti Aia Oh basta Perché mi colpite il sedere Oi Stavolta vado Il bug informatico Su questo Che vedo Che gli regge Regge l'anima con denti Infatti Via Ciao Grazie Il nominato Bis Posso ricolpire Abilità magia Ancora Bug informatico Anzi no Voglio colpire Normalmente Attacco classico E allora Via Qui Vai Dal 23 Pensavo reggersi di più Vai No Allora Tiene vai Questa volta Allora bug informatico Te lo sei meritato Ciao 621 Avanti Filetto di golem Non si sblocca niente Ah ecco E proseguiamo Grande piramide Siamo dentro Attenzione Attenzione Siamo dentro Alla piramide Via E così E così è questa La grande piramide Mi chiedevo Cosa si è Dove si nasconde Il duca del male Non lontano Credo E ci saranno anche Un bel po' di mostri Con i volti rubati Alla grande città Immagino Iniziano a tremarmi Un po' le gambe Forza Bando alla strizza Andiamo avanti Giusto Ma forse ce la facciamo Affrontare questo Mago Malefico Supremo Sì ma questo Duca del male Ok Una mummia Una mummia Potrana Inizia Vita Magia Formula tossica Vada là Vai Bello Che colpo Aia Ale Uh Bella battaglia Questa Che faticaccia Effettivamente Sì Bonus pie Vi voglio dare a maku Poi mi sale un po' di più Bene E si avvicina A livello di tutti noi La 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 Abilità magica Magia Sempre la forma tossica Sì Ancora No Mi ha rubato No Mi ha rubato La mia Bella pacchetta Forma di biperon Aspetta un po' Ah Me l'ha ridata Ecco Don Nanguere È il momento della verità Energico Amicizia Attacco Bel di shot Energico ancora Tonfa Bello Che potenza Che potenza Ragazzi Andiamo avanti Ancora a maku No me lo so Da stasso E pensavo di dover Premere A È la forza È più forte di me Devo premere A Devo premere A Devo premere A Quale la voglio tirare A destra Vai Per un pelo È davvero Peccato Ho sbagliato Leva Levo vai sapere Essendo vini Apri Ho un altro Biglietto Una locanda Locanda Maggiore affinità Anche loro almeno arrivano a livello Tre Tre Erano due Dopo il due Giustamente Gli erano tre Nuovo abito Per l'innominato Qua Una tona Cane copelle Vai Ti senti l'odore Quasi quasi Di questa Ecopelle E poi c'è anche Batman Che voleva Ci picchia Sette e trenta Vabbè No è tornata una banana Ah non le banane Meno PM Va Ho reso soldi Ok Questa volta Li gestisco io Guarda Voglio dare una novità Tutti Ok Dai Tutti una novità Wow Gli è piaciuto Gli è piaciuto E anche parecchio Devo dire Indietro Riprendi Altro giro Altra corsa Andiamo su per le scale Andiamo I nervi sono a fior di pelle Dov'è gli occhi Mi ha dato un spintone Ma che cosa sta dicendo No dai Non vi leticate Dai dai Ecco si sono No Ecco si sono letiati pure L'illuminato E la mia sosa Che succede? Sola Ranana Eh? Ma Ma È la gioconda Samos Inizia Sempre Una bella formula Tosse Vai Così facciamo capire Che siamo Vai Mi è rimasto uno E la gioconda O è vero Samos Armonia Ah Meno male Scelta Impossibile Ah Però Va Vedi Vedi Meno male Ha messo un po' di armonia Alla nostra Amica Cantante Qua Amato L'alito Pesante Vai Scelta Impossibile Vedi Non posso giocare Nuova Abilità Calma Ah Meno male Due classi Pacifiche Ho Vedete Il cantante E il sacerdote Tuffa Oh Finalmente Magia Bug informatico Un bel 58 Cura Ah Meno male Si cura Poi ho Inalitata Pesante Grande Maku Miku L'ho rinominata Anche a lei Però Con il nome Vicino Abilità Vai Nuova Tosse 43 Ho fatto di più Col bug Però Pasce fatta Meno male Nominato E perdonato Stai bene Ora si Ci sono ripresi Armonia Sussurro Sua dente Forza Maggiore Addirittura Abbiamo fatto Anche un livello Di amicizia Livello 6 Con il nominato Si va d'accordo Bug informatico Vai Oh Sto Samus Ci sta facendo Storiare Gentile Ecco Ti farà bene Ho una banana Vai Si è curata Ancora bug informatico Vai 40 Ah Alleluia Abbiamo vinto Samus Evviva Oh yes Direi che è fatta No Avanti 3 50 Però nessuno Ha fatto il livello Andiamo Correre Correre Un bel forziere 5 50 Monete Bene Bene Che qui mi fanno spendere Un occhio della testa E' ancora lontana Locanda Un altro forziere Ho tenuto 3 tagliandi Dai dai che la locanda E' vicina Eh me la sentivo Me la sentivo Buono Aspettavo Ecco No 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 Si continua Si continua Voglio visitare la stanza di Statoxena Ah Pensavo fosse quella Vuoi salvare O ti vuoi riposare Occupati del gruppo Ok E ora Forza L'intenzione di nominato Vediamo Au Si è uguale Ah eh Ammente l'amicizia Livello 4 Consolazione è presa Però è 4 Eh C'è al basso il legame Vogliono qualcosa Si Nominato Monotunica C'è Pitta Pinguine E' fantastico Peccato che Ce l'ha comprata Un po' fa Vabbè E' uno spendaccione Mani bucate Indominate Allora Tengo blu Ma che scherzi Vado com'è bello Poi C'è nessun altro Vole acquistare No Casuale Ok Torniamo Indietro Riprendi Anzi Vabbè Ormai Faccio riprendi Vado nel menu principale Perché Adesso Mi fermo Qua E Vi ringrazio per aver visto il video Fino a qui E spero che vi sia piaciuto Se vi è piaciuto Mi raccomando Mettete un mi piace Commentate Iscrivetevi al canale Se ancora non l'avete fatto Adesso Mega ciao Ciao a tutti E alla prossima